In maglia bianca un Peperino che sa solo vincere. Dopo la sconfitta all'esordio sono arrivati 9 punti consecutivi per i ragazzi di Damora contro Steaua, Baci Immobiliare proprio qui a Sport City e Ad Maiora. In maglia rossa invece il Cottini si trova in tutt'altra situazione con 3 sconfitte consecutive. L'ottima prestazione contro lo Steaua, l'esordio in campionato sembra essere soltanto un ricordo. Amici di Fanner, buonasera dal Circolo Sport City. Si gioca la 6ª giornata di Serie A. In campo Peperino La Rustica, Cottini Staibano Gomme. Di Ascione che prova a calciare, il pallone resta ancora lì in zona della bandierina, recuperata la sfera mentre il Cottini con soli 3 punti. Intanto arriva qui lo sfortunato autogol. Stavamo per leggere le formazioni, non abbiamo fatto in tempo perché il Peperino passa a condurre allo Sport City e 1-0. Finalmente le formazioni del Peperino che si schiera con Alongi con la maglia numero 2, mentre ancora un'altra conclusione, il Peperino raddoppia dopo un minuto, il risultato è già 2-0, il Peperino che prova a dilagare e a chiudere subito l'incontro in avvio di gara. Il pallone però riconquistato ancora dal Peperino che ha una marcia in più in questo avvio, ennesima conclusione, arriva questa volta la risposta di Galassi, in avanti. Non riesce a girarsi, vediamo se riesce a calciare con il sinistro, ci prova Rossi, poi Galassi la leva in 2 tempi da dentro la porta, calcio d'angolo Peperino. Gli applausi dalla propria panchina, poi entra il numero 11 che va sul primo palo, il pallone è proprio per Ascione che la mette alle spalle di Galassi, 3-0 e quinto gol in campionato di Ascione che resta il miglior marcatore del Peperino. E prova anche questa volta il numero 90 che non se la sente, allora in pressione Rossi a tu per tu con Galassi, ancora Rossi con il sinistro, colpisce il palo, la sfera resta in rete, il 4-0 non arriva ancora per il Peperino. Pallone messo dietro, prova a trovare spazio il numero 3, gli viene concesso Galassi, poi sulla ribattuta sfera che resta lì e questa volta sì, arriva il 4-0. Poker del Peperino con il giocatore entrato nella chiusura di primo tempo, Cristian Anastasio, è 4-0 dopo la doppietta di Ascione, arriva il quarto gol del Peperino. La lascia lì ma in maniera troppo leggibile per Fiorini che viene invitato a puntare l'avversario dalla panchina, ancora Fiorini se la porta sul destro ad incrociare, deviazione provvidenziale qui di Galassi, calcio d'angolo Peperino. Sinistra, eccolo il traversone a cercare proprio il numero 14 che riesce a metterla giù, non riesce però a trovare Pecetti, ancora Abbondanza, questa volta il pallone alle spalle di De Eugenio, risponde il Cottini 4-1 a metà della ripresa. Due in barriera per De Eugenio, Fabrizio Antonini sul pallone, il vice capitano del Cottini Staibano Gomme, la barriera aperta, se ne accorge Damora, va Antonini, la vede partire all'ultimo De Eugenio, intervento strepitoso qui dell'estremo difensore che poi lancia dalla parte opposta a Fiorini, Fiorini a tu per tu con Galassi, pallone troppo comodo per Galassi, chiede il time out Damora che però giallo ha chiesto nella ripresa, il pallone passa per Pecetti che la mette alle spalle ancora di De Eugenio, 4-2, mancano circa 3 al termine. 4-2, sottrarre più palloni come abbiamo visto nei primi 30 minuti di gioco, pallone ancora a cercare la testa di Pecetti, 4-3, Cottini Staibano Gomme riapre l'incontro, 2 minuti al termine, da 4-0 il risultato, 4-3, 3 gol consecutivi del Cottino Staibano Gomme. Ricarsi della battuta della rimessa con le mani, Rustic contro di lui Simone, gli concede il destro, va in porta, poi dopo la parata di De Eugenio, pallone sopra la traversa, ma il gioco era fermo perché il direttore di gara ha visto un contatto irregolare. Triplice fischio del direttore di gara, il Peperino domina i primi 35 minuti di gara, soffre nella finale di secondo tempo ma riesce a vincere per 4-3 contro il Cottini Staibano Gomme e sale a quota 12 in classifica.